jane jane femmina quattro mesi va d'accordo con tutti i cani gatti cerca casa mi piace giocare invece nelle carezze la coccolona la coccolona che scudizio la nene nene ma con le zampe quella è la posa per l'estate spiaggiata si chiama guardala guardala è già pronta per andare al mare giocare nella sabbia sporcarsi però ha bisogno di una famiglia che le faccia fare tutto questo vero jane diglielo tu diglielo tu dite guardate come sono bella però ho bisogno di una famigliola per completarmi che da sola non va bene jane meravigliosa